Ma distrugge a mille pezzi Ma distrugge a mille pezzi Ma hai distrutto a mille pezzi veramente Ma sei fortissimo Ma sei fortissimo Più forte di me Andrai sempre dalle case Ma come qui Ti avrei preso la patente Fortissimo tuo fratello Ma anche tu sei così bravo Ma quanti tasti stai premendo Lo stai facendo tutto tu Ma come vai Ma bella raga Ciao a tutti e ben ritrovati in questo nuovissimo video Qua sul mio canale Registro questa piccola intro per spiegarvi quello che state per vedere Di tanto in tanto capita Che mio nipote venendo a casa mia E vedendo magari me fare le live Abbia voglia poi di giocare Solo che lui essendo molto piccolo non è in grado di giocare A giochi come Fortnite ovviamente Quindi in questi casi gli metto dei video Su Youtube, gli do il pad in mano E faccio credere a lui che stia giocando Lui comunque ci crede e si diverte Quindi ci sta Questa volta però ho deciso anche di registrare E quindi nel video di oggi vedrete lui Che farà una valanga decisioni Ovviamente per finta Però lui crederà che sia veramente lui che gioca Con questo sistema si diverte molto E nel video lo vedrete Quindi io non mi dilungo in altre chiacchiere Vi invito solo a lasciare un bel pollicione in su Con iscrizione e campanellina Se volete altri video del genere Piccola cosa che mi sono dimenticato di dirvi Ovvero che la sua faccia la vedrete censurata Perché i genitori non mi hanno dato il permesso Per metterla pubblica Io vi lascio al video Bellissima Ok siamo in partita Fabio Sei carico Ah tra l'altro stiamo giocando in una In una mappa vecchia De pote Ah chiaramente raga In realtà assieme a noi c'è anche suo fratello Che però non vedete Stai andando a Palmetto Paradisico Ma non la vedevo da Da una vita questa Allora qual è il tuo obiettivo Fabio Quante kill vogliamo fare Ce ne sono 98 Quante di questi 98 Quante ne vogliamo uccidere Tante Tante Almeno 10 Vai si può fare Allora tu intanto Per ora pensa a prendere le armi Le cure come sempre Ecco tipo adesso è pure il pompa Forte quel pompa Oh occhio c'è lì dietro L'hai visto eh Eccolo Bravo Oh un altro Vai Vabbè questo neanche te l'aveva visto Qua era scarsissimo rispetto a te Oh c'è un altro L'hai visto Fabio Sopra il tetto l'hai visto C'è il tetto la Credo che sia davanti Eccolo Vai Vai Tento Fabio Ci sei Bravo L'hai ucciso tu? Sì Sei fortissimo Oh vedi perché In realtà prima abbiamo fatto un'altra partita Cos'è successo prima? Raccontalo Ricordi? Prima stavamo facendo una partita E così di punto in bianco Il gioco si è chiuso E stava anche andando bene Quindi Mannaggia Mannaggia il gioco che si è chiuso Comunque per ora hai già fatto Oh l'hai visto? Sì L'ho visto Attenzione Ecco Bravo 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 Fabio Bravissimo Fabio Ah forse ho capito dov'era Mi sa che è andato dietro il cane Eccolo Era quello che hai visto prima? Sì Era lui? Sì Mi sparavo un po' Attento che questo mi sembra bravo Mi sparavo un po' Ma li stai distruggendo Ma sei molto più forte rispetto a questi Oh c'è un altro Ma tutti qua sono Ma tutti con te c'è un altro Ti ha preso col cecchino quello davanti L'hai visto che dopo quello che ci sono C'era un altro? Sì Curati poi dopo vai da lui Oh ti ha tirato qualcosa? Eh Questo Questo Attento Hai pure poca vita Quindi però fai bene a scappare Che sennò La vedo molto male Eh Allora quello là di prima ce l'avevi dietro Quindi Oh vedi te Se vuoi provare ad andare vai Io Oh ho visto L'hai visto? Vai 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 Cattivo Vai Sì L'hai visto lì davanti? No dall'altra parte Ah Vogliamo andare Dai Eccolo Era lui? Sì Era quello di prima Sì Fabio Vabbè lei Lei distrutto Ti ha dato un bel razzo in bocca Via Esploso Però Ma l'hai ucciso tu Sì Sei fortissimo Vado Fabio Comunque l'hai uccisi già 7 Ce ne sono 38 in vita Volendo potresti arrivare a 20 eh Sì Dai proviamo a farle 20 Sono tante eh Non sono neanche facili da fare però 20 ne voglio fare Dai facciamole 20 Ah in realtà sai cosa ti consiglio? Visto che qua stiamo giocando in una versione vecchia Entra in quella Dopo che prendi questo pezzo di pietro Pietra Entra lì dentro esatto Vai Bravo Così vedi ti lanciati i teletrasporti E puoi andare Puoi andare dove ti pare Voli via Vogliamo fare 20 kill hai detto no? Sì Quindi vai Bisogna andare belli aggressivi qua Anche perché ce ne sono ancora 32 Sono tanti eh Oh c'è uno con la macchinina E un altro ancora Ok qua sono tanti Fabio stai attento Davvero? Vai Bravo ho fatto uno L'hai distrutto Ma questi qua sono dei botti incredibili Ce n'è un altro Quello con la macchinina Sotto di te Ah ora l'ho distrutto A mille pelli Dai dai distrugio distrugio E' tua Però tenta di non tirarti il razzo in faccia Attenzione L'hai distrutto Ma sei fortissimo Ma l'hai fatto tu? Sì Ma sei fortissimo Davvero è fortissimo Più forte di me Allora io Fabio fossi in te Visto che hai la macchina Andrei sempre dalle case Perché di solito Ma come qui ti vado a ripresa la patente Dicevo se vai in quelle case Secondo me trovi qualcuno sai Allora ci vado Dai prova Oh mio dio Ci sono poliziotti Ci sono dei poliziotti Allora sta attento che ti arrestano Mi sa che ce n'è uno in casa sai Ora ci vado Eccolo Hai visto? Ah sì L'ho visto Attento Questo qua mi sembra bravo Che Ecco Fu chiù Forte Attento che Ma distrugga mille pezzi Vai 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 Ma distrugga mille pezzi L'hai distrutta mille pezzi veramente Ma sei fortissimo Ma sei male Fabio Fortissimo tuo fratello Sì Ma anche tu sei così bravo? No Ah però Oh Fabio occhio che se poi ti uccidi da solo Quello potrebbe essere un bel problema Però sei messo molto bene Dieci in vita Eh però le venti sai che Allora Lei puoi ancora fare Lei puoi fare Però La vedo Però io credo in te So che tu puoi farcela Tanto l'importante è vincere no? Anche se ne facciamo un po' meno Però se vinci Oh Curati bravissimo Poi il stesso discorso di prima Tra poco Vabbè Manca ancora un po' Quindi puoi andare tranquillo Ti lanci Bella sta nostra Oh c'è un'altra là sotto E' proprio Dai builda builda Costruisci costruisci Attenta da sotto Ma quantità si stai premendo? Lo stai facendo tutto tu? Sì Ma poi vai Sei un box Oh la mia Bravo Che tu Non è normale che questo fa Non è normale che questo fa Una mira un po' così Per un attimo Mi stavo uccidendo Eh No vabbè Ancora devi tanta vita Però Vabbè Va bene Mi stava dando un Un coso nell'occhio Esatto Un coso nell'occhio Vai curati come sempre Prendo la macchina Vai riprendi la macchina Ha distrutto Mille pezzi Sta macchina No vabbè Ancora intanto E' un po' messa male Però Io farei la stessa cosa Che hai fatto prima Adesso vai là Ecco tipo Vai nel pallone Secondo me nel pallone Potresti trovare O qualcuno Oppure Comunque c'è tanta Bella Il pallone là Il pallone Hai visto uno lì Ah no ma quello sei tu Ecco bravo Vai nel pallone Lo devo colpire No devi Cercare come hai fatto adesso Perfetto Ok C'è una cosa leggendaria Là sotto Non capisco cos'è Ah beh il pompa che hai già Niente Oh c'è uno L'hai visto Dai provi a investirlo Però non so se ti conviene Non dico niente Ecco qui Dio dio Sette gli hai tolto Gli hai tolto sette C'era un altro Sì Ok vabbè qua in realtà Lui non aveva nulla Di che ti sei fatto giusto Il materiale Vai va sulla brum brum Eeeh Ah Fabio Ma come qui Ma la distruggite Occhio Attenta Attenta Cosa C'hai l'intesa Eh c'è uno Continuo a costruire Ma c'è qualcuno Eh sì eh Mi stavo starando Tu continuo a salire Eccolo lo vedi Ma sì sì Lì sotto che stai costruendo Dov'è È là sotto È a me Beh l'importante è che tu rimani sopra Occhio Mamma mia Questo è bravo eh Stai attento che È bravo Fai bene a curarti Occhio arriva Bella mossa Sto cuore qua sotto Fabio ce lo vuoi fare Ti sta cercando di rompere le costruzioni Questo infame Eh Allora Io faccio Questo qua È un bene infame Tento che Ma andrà bene sicuro Perché si fa Attenzione Mamma mia Che fortuna Che puta L'ho ucciso L'ho detto Io sarebbe andata bene Però devi stare attento C'è un altro No Sì Mi sa di sì Mi sa di sì Oh comunque guarda che le armi più forti del gioco eh A parte per le cure che non le hai più Però di armi ti hai messo molto bene Eh quella lì Sai che è quella che hai preso La puoi usare dopo per La butti a terra Ci salti sopra Potresti poi fare Una uccisione molto bella Oh attento Fabio Eh attento che si cadi sotto Attento Riprendo la macchina Si prendi la macchina Guarda l'hai tutta distrutta Forza di ribaltarti Eh io non ho la potente Riprendi quella esatto Quello stesso di prima Così dopo vai sopra no Parti nel cielo Così apri il paracadute Io ti consiglierei di andare addosso a uno Perché stai facendo tante uccisioni Se vogliamo farle 20 Devi ucciderle tutte tu eh Sì Ah l'hai visto? Lì bravo vai vai Verso la casa Sì sono tre Guarda quanti Due che volano E un altro dietro Sei attento Fabio Fai bene a fare sta mossa Se vogliamo farle 20 Però Via Sento Sono due Ricordati sempre che sono due Eh ci sono ancora due vive Ma come fanno Essere vive Essere spaventare Ma come fanno Ma lì Ok Attento Oh Don't mind Sei attento eh Oh oh Lo sparo Lo distrugge I mille pezzi Vai distruggi I mille pezzi Ce l'hai sotto Bravo trappolina La distruggi a mille pezzi eh Però mi sa che non l'hai preso Che peccato Però lo distruggi a mille pezzi Ah lei distruggi Distruggi a tutti Ce ne sono ancora uno sotto mio Ok Vai Fabio la cosa brutta che per farle 20 Devi farle davvero tutte tu Cioè se ti insette I 14 uccisioni Quindi io li faccio Faccio tutte io Puoi fare Le può fare Le può fare Però devi farli tutti lui Eh li faccio tutti Vai speriamo E non te li devono rubare Ma chi è che mi sta Eh quello davanti a te Hai visto che c'era uno Che ti costruiva Aspetta C'è uno col fortino Lì davanti Intanto esatto Propri ti costruisci Nel dubbio Eh è morto L'hanno ucciso Chi l'hanno ucciso? Non vuoi più farle 20 Ma no Che peccato Vabbè però Siete ancora in 5 Ora l'obiettivo è vincere Oh ce l'hanno tutti con te però Perché? Eh sanno che hai tante uccisioni Che puoi fare Hai usato la salta Bravissimo Di me no Così sta tutto Sì Ma sei fortissimo Che mossa che hai fatto Ti puoi fare Fabio Ce la puoi fare Fabio Bravo Sì Oh Come si fa? Aspetta però non hai le armi giuste Fabio è meglio essere avvicini Vai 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 così bravo Avvicinati per bene Bravo bravo mi piace Sono in due Non fate loro Tutte e due tu devi farle Oh mio dio Sì Vai Bravo Manca altro Se fai quel Eccolo Dove va? L'ho deciso mentre volava Te ne manca uno eh Te ne manca uno Se lo fai Vabbè sono comunque 18 uccisioni Se mi spara sto uno Eh non farti Non farti sparare Esatto copri tutto Nel dubbio Quello sempre Comunque Con sempre le costruzioni Ti puoi fare Fabio Ah ce la puoi fare Fabio Chiamo anche gli incitamenti del fratello Qua allora si che è fatta Muoviti un po' esatto Perché se stai fermo Magari ti cecchina Allora Non so dove sia Tu l'hai visto? Secondo me è in mezzo però eh Dove c'erano tutti quegli alberi in mezzo Bravo Ottima mossa Eeeh Volevi addirittura provare a prenderlo col cecchino senza mirare? Sì Stiamo un po' esagerando qua Fabio Ok che sei forte Però Qua proprio Eh Esagerare Ah ecco l'hai visto è lì È lì è lì L'hai visto vai Sì Ma come faccio a prenderlo Eh prova col cecchino Oh Stavo volando Stavo volando Mi stavo volando addosso Vai vai addosso Vai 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 Attento eh Concentrazione Basta un niente ed è finita Ma mi vuol farvi vedere Prova a fare la mossa Esatto Questa mossa qua Hai detto che là Fabio ancora Ma sei un po' esagerando Lo stai un po' Ma sei forte poi Non so dove stuva Eh Se mi uccide E spari a caso Per provare a prenderlo Bravo Fai la torrettina Bravo Ma sei velocissimo Ma qual vai? Ma sei fortissimo Ma sei tu? Sì Madonna Perché prima mi hai visto giocare E ho detto che ero Ero bravo come te Secondo te Ma che fai? Ma giochi pure a golf? Sì Ma perché? Oh Ecco Ma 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 Mi sta Ma mi sta Uccidendo Occhio Ma Attento eh Tu stai Copriti sempre Mirà quando Oh mio Dio Hai visto? Mi sa che sopra l'albero Sopra l'albero Lo vedi? Sì sì Ok Oh è caduto Vai vai Sicuro Vai Ce l'hai Fabio Prendisi per l'altezza Ti va? Boh Ma ti sto sparando da sotto Mi so Scegli scendi scendi Ma chi? È sotto di me Non si fa vedere? Si nasconde questo? Fa il furbo? Ma Ma sto Ma sto Ma Ma È sotto di me È caduto Si è ucciso da solo Davvero? Si Si è ucciso da solo Hai vinto Hai vinto Davvero? Ma sei fortissimo Ho vinto? Si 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 Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto